Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX e in questo nuovo video sono tornato su Gran Turismo 2 dopo molto tempo, molto tempo di attesa, no di attese, diciamo di sospesa, sospesa. Cominciamo con le patenti, perché ho voglia di fare patenti, di Nazionale B, eravamo rimasti la Slalom ad alta velocità, mamma mia, questo spacca i culi sicuramente, sarà una patente molto difficile. Ora non ricordo i tasti, perché non gioco da molto tempo, ma io tento, tento, tento la fortuna, oh è partita, oh che cazzo, madonna, l'odio, l'odio profondo per queste patenti, così, questa è proprio così, spero che sia l'ultima, spero che sia l'ultima, non ce ne siano più di questa qua, mamma mia che odio, ah qua sto riuscendo meglio rispetto a quella venuta nella volta scorsa, no, perché parlo, perché? Come cazzo ira, esci? Partenza, vai, non perdimo altro tempo, mamma mia, mi sono pure dimenticato come cazzo si gioca, che non giocano, questo video lo state vedendo molto tardi rispetto al video precedente. Sì, mi sono preso una pausa, una pausa perché c'avevo altri cazzi da fare, non potevo stare a badare su YouTube, quindi ho, 20, 21, cazzo, oddio, per 40 millesimi ho preso il bronzo, grande, grande, così si fa, spacchiamo il mondo noi, così. Allora, qua, Master X7 Type RS 98, così ce l'ha scritto, vediamo che cazzo è Slalom, eh, Slalom, ah qua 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 è difficile. Uh, come cazzo gira ragazzi, la rifaccio, sentite a me, la rifaccio perché io sono il top gamma, la rifaccio. Allora, si fa di qua, poi ci si butta così, ah mamma mia che sensibilità, sono abituato, di come questi giorni mi sono fissato su un altro gioco, quindi sono abituato che quando tocco appena appena l'analogico, la macchina gira piano, invece questo no, beh, fallimento, muoviti, quindi questo qua è molto difficile, non perdimo tempo, sì, oggi sono frenetico, quindi voglio finire subito il video, ecco qui, allora ecco qua, yeah, che bello, molto bello, oddio, lezzo, ok. Dai, dai che è quasi finita, 22, 23, 24, 25, dai dai il bronzo, ci accontentiamo del bronzo, mamma mia gli spettatori, guardate i tifosi come sono, cosa sono, delle, delle cacchiette, spiaccicate sugli spalti così, provo fili, allora, vai per GTS, ah qua qua, questo è difficile, qua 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 è difficile, questo è difficile. Allora, ehm, qua siamo sul cavatappi di leguna seca, e l'ultima volta che l'ho fatto, ci ho rimesso la pelle, ci ho rimesso la macchina, oh, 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 oh Si chiama lui E vi ricordate che tutte e due le volte Che l'ho fatta la macchina se n'è volata Se n'è andata a fangu Wow Bravo Bravissimo Vediamo intanto i poligoni della macchina I poligoni che si sdoppiano Allora 23, 24 25, così Il bronzo e la patente internazionale B è mia, ragazzi abbiamo fatto L'internazionale B, abbiamo completato questo E ora possiamo andare E fare le gare Oh, l'internazionale B, mamma mia Possiamo anche Fare le gare speciali direttamente Però noi no, dobbiamo completare prima tutto Il tour italiano, americano Ah, no Allora C'è la skyline, 36.000 crediti WTF Allora, qua dobbiamo Al dover fare Midfield Non mi ricordo come si chiama Che l'ultima volta, l'ultima ho perso Perché ho fatto un testacoto Della minchia Dai che io so un mostro Dai che io so un mostro Mamma mia Mamma mia Guarda, guarda Guarda che macchina di merda Che c'è davanti a me Guarda la mia Quanta è figa Perché questo rosso In questo gioco Il rosso è tutto bordo Così O sono le macchine che prendo io Che sono rosse scure Così Guardate, pure quella davanti No, quella in prima posizione è più chiara Però che cazzo di colori Dai 25 fps Gira il gioco Uh, questa è una macchina di merda La macchina che ho usato prima Se ne è volata via Yeah Qua 1,40 Oddio Non riesco a muovermi Cercando di capire qualcosa Dove cazzo Uh, laggata infernale Gran Turismo 2 Vedo tutti gli sponsor Vedo gli spettatori Che sono delle cose schiacciate Di formaggini Sempre Sottilette No, sottilette Come si chiamano? Sottilette Vabbè, quelle sottilette Guardateli Tutti colorati Pure la cera pongo Ragazzi Pure la cera pongo Gira cazzo Ok Bravo Bravo La mia macchinina Bravissima Salta di qua Salta di qua Ok, questa curva la devo fare bene No L'ultima volta ho perso questa curva L'ultima volta ho perso No Cazzo Spero che nel secondo giro Non faccio un errore del genere Se no Giuro che mi incazzo Mi incazzo di brutto Mi incazzo di brutto E voi volete vedermi incazzato? Spero di no Giuro Giuro che non Mi incazzo veramente Spacco Spacco tutto Perché non riesco Non si può Non si può perdere così All'ultima curva Si va bene per tutte le curve E poi si perde così Ui Non cammini bene Viene Cazzo Guarda Boom Esplode la macchina No Dove vai? Dove vai? No Vieni qua Cazzo Madonna Quanto è lenta In accelerazione Proprio questa macchina Non si può vedere Non si può vedere Proprio Non si vide Per quanto è lenta Non si vide Tu pensi che sia andata lontano Che sta ancora fianco a te Non si vide Ma Nonna Non devo perdere Non devo perdere Non devo perdere Gira Aiaiaiaia il dito Ma chi è questo qua davanti Ma è un'altra Un'altra cacchetta Una macchina cacchetta Ma non si capisce Che macchina sia Ah si ora la capisco È la stessa macchina Che ho superato prima Solo che questo è il colore giallo Sta anche rossa Oh madonna Ho messo pausa Un attimo Perché Allora Perché devo prepararmi Per questa curva Ci buttiamo addosso Grazie mille Grazie Sei il migliore Sei il migliore Oh cazzo Il microfono Si è abbassato il volume Mi sentite Mi sentite Andiamo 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 Vai Uh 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 Dai non fare così Mantieniti dritto Su una traiettoria giusta Cazzo Ok vai Ho vinto ragazzi Mamma mia Ma la son vista brutta Ma ho vinto Ma la son vista brutta lì Veramente brutta Allora Eh Ho vinto Vai Che spacco i culi Allora Risultati Primo posto Eh Bonus 5.000 4.000 Siamo arrivati a 40.000 Ragazzi Siamo arrivati a 40.000 51 fps In gioco Allora Abbiamo fatto Madfile Come cazzo Si chiama lui Ora Ci abbiamo Anche altre gare Da completare Tighty road Non la posso fare Perché la macchina Spacca troppo i culi Facciamo Campionati nazionali USA La macchina Spacca troppo Quindi faccio Leguna secca 2.95 Questa qua Ecco Questa è la stessa gara Di prima Inizio gara Aspettate Che c'è gente Che mi contatta Su whatsapp 50 fps Leggo sempre Oh Che macchina Perché quello parte Più Pi lontano No Non è giusto Quello parte Pi lontano Oddio Questa macchina Che sta davanti a me La abito sempre Per strada Abita vicino A casa mia Quello là Proprio quello Quale identico Che cazzo ci fa Il mio vicino Guardalo Con la macchina Poi qua abbiamo Un'altra macchina Di merda No Non lo sto spingendo io Eh Cioè Ogni volta Cioè io vado da una parte Però se mi vado da un'altra Troppo Lollosa Quest'auto Oh Wow Allora I soldi Big money Me li devo tenere Perché quando dovremo fare Il campionato speciale Finale Avremo bisogno Dei soldi No Giustamente Ora mi butto Addosso a questo Quest'auto Leggendaria Si è leggendaria Perché non si può comprare Quindi è leggendaria Si vince Da qualche parte Anche se Per il campionato finale Non lo so se riuscirò a farla Con quest'auto Visto che le auto Lì saranno tutte Saranno mostri Mai visti Sulla faccia della terra Saranno Auto che nemmeno Sai l'esistenza Quindi Uh Eccolo là Che mi supera Bravo Quindi non lo so Se modificare Potenziarmi Quest'auto Oppure Oppure Una cosa Vincere un'altra auto Però bisognerà Fare un campionato Bisognerà fare Un altro campionato E quindi perdere altre puntate Sempre se non riesco a farle Tutte in una puntata Il campionato Eh Però è sempre perdita di tempo Poi se perderò Poi bisogna vedere Perché potrei vincere Anche un'auto speciale Un'auto già Preimpostata Per la corsa Quindi auto Ben fatte Con i controcazzi Potrei andarla Potrei andarla a vincere Tramite Però Non lo so Sono un po' indeciso Sono un po' indeciso Perché può darsi che Forse le farò offline Queste prove Proverò a modificare la macchina Proverò a fare il campionato Vediamo se ce la fa Se no Non modifico la macchina La macchina mia E vado a fare Vi dico Che vado a fare Un altro campionato Così Per vincere Un'altra auto speciale E smontare i coglioni A tutti quanti E ribaltarli Vediamo i cerchioni Blu Allora Questa è la seconda Se sentite dei frusci E sono io Che sbatto sul microfono Come un coglione Se comunque Questa è la seconda gara La terza gara Spaccherò il culo La terza gara Sarà la terza gara Non posso fare Non posso fare a meno Allora Nel prossimo video Completerò in pratica Tutte Tutte queste cose qua Tutte questa Questa liga qui La liga base La completerò E passerò alla liga successiva Che sarà un campionato Ben fatto Molto difficile Già vi dico Che sarà molto difficile Perché mo ricordo O ero io Quando ero piccolino Che giocavo di merda Eppure era strano Perché io Quando ero piccolino Giocavo meglio Da adesso Oppure è proprio Il campionato Che è molto difficile Vi dico già Che ci saranno Alfa Romeo Alfa Romeo Che spaccheranno i culi E non saranno Automodificate Con gli sponsor Se non ricordo male Saranno automodificate Normali Però standard Di estetica Però Solo di estetica Però D'interni Saranno potenziate Al massimo Perciò sarà molto difficile Il campionato Che faremo La liga Quasi finale La semifinale Saranno due Non sbaglio Non posso farne Uuuuh No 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 Ok Non devo perdere Sto facendo tante premesse E quindi Saranno due Se non sbaglio No uno Perciò dovrò fare Prima quello asiatico Quello nord europeo Io non mi ricordo Ma andiamo a vedere Dopo Quando finisco Faccio la terza gara E poi finisco Ufficial timer Plymouth Ford Mondio Ghia X Ford Mondio Dovrebbe essere Quella là Ora Da frenetico Ora sto moscio Però Non riesco più Mamma mia Quanti soldi ragazzi Mamma mia Continua Ai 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 Che bello Che bello il mondo Perché dico frasi senza senso Allora abbiamo Una due Gare da fare No saranno molte le gare Sai che fra due puntate Arriveremo qui Guardate Ci sta la liga europea E la liga del pacifico Questa è la liga europea Ah no Sono tre gare Però saranno molto difficili Ah 591 HP Cazzo O me la faccio adesso La macchina da corsa Poi ci sarà la liga finale La liga mondiale Con cinque gare Tutte consecutive Perciò forse farò un video Un video tutt'uno Saranno cinque gare Da cinque giri all'uno Bonus campionato C'è un cinquantamila Saranno macchine Veramente con i controcazzi Oppure Dobbiamo fare questa liga qui Però bisogna La patente internazionale A Ah no Posso fare coppa vetture 300 Tutto un campionato Sempre 591 HP C'è bisogno Trofeo super touring Vediamo un po' Ah no Posso farla anche da adesso Però sono tante gare Però qua vinco Macchine belle Una gara di queste Vinco un'auto Fantastico Quindi Ora mi vado a fare Queste gare qua Della Della liga Gran Turismo Quando quest'auto Me la vado a modificare Sì sto parlando Sì sto parlando un po' A Bambera Ma spero di essermi Chiarito Capito Campionati nazionali Inglesi Minchia Queste sono troppo forti 295 Deep Forest Gara di merda Quindi l'auto La potenzierò La potenzero E per fare Quella Quella gara Che mi servirà Per vincere un'auto Speciale Che a sua volta Mi servirà Per fare altre gare Per vincere altre auto Speciali Ok Abbiamo qua Stiamo già pronti Tutti quanti Quest'auto La dovevo modificare Per forza Per fare le gare Successive Da 345 HP Quindi Mi servirà Per forza L'auto modificata Quindi Potenziamola Oh Coglione Ma come cazzo Guidi Ma tutte Audi Sono Ah no Opel Audi Opel Che cazzo No che schifo Di macchine Che stanno qua Tutte Audi Tutte le auto Che odio Io le auto tedesche Le odio A partire Dalla Volkswagen Fino ad arrivare Alla Porsche Anche se non mi ricordo Se la Porsche Sia tedesca Comunque le odio Le detesto Proprio lo stile Come sono fatte Sempre odiate Madonna Come cazzo Cammina Ma come cazzo Come cazzo Cammina Sta macchina Oddio Macello Fa Macello Allora Levati Auto gialla Macchina gialla Senza ritorno Era un giochino Che si faceva Macchina gialla Si tirava un pugno A un amico Quando si vedeva Una macchina gialla Amico Nemico Però Dopo che tirava il pugno Quello la ti scazzottava Di mazzate Ti distruggeva E ti lasciava in terra Morto Stecchito Non so se voi L'avete mai fatto Auto gialla Senza ritorno E tu davi il pugno Come un coglione E quello Si uccideva Di mazzate Brutti tempi Quelli Brutti tempi Gera Cazzo Merda Figa Culo Pene Che cazzo 1 21 906 Allora qua Se non ricordo male Il freno Lo devo buttare Vaffanculo Pensavo non buttavo Il freno Ci mettiamo in modalità Silverdix Vediamo un po' La strada Quanto è bella Ammirevole Ammirevole Questa strada Coloratissima Proprio Limpida Splendida Profumata Uh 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 Frena Frena Gira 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 come un coglione Uh se ne va sulla terra Quello Aia Mi fa male il dito Aia Gira Cazzo Ah Dai che se vinco sta gara Facciamo 3 vittorie consecutive Per la seconda volta Quindi facciamo 6 vittorie consecutive Senza Ah no no 3 vittorie per forza Perché nell'episodio 10 Che ho caricato Non ho fatto 3 vittorie consecutive Quindi Mi spiace Siamo Per esempio Nell'episodio 9 Ho spaccato il culo Facendo 3 vittorie Così Provo fire E invece Qua Nell'episodio 10 Ora non ricordo Se ho fatto 3 vittorie Arrivare al primo No no Nell'episodio 10 Ho sbagliato Perché sono arrivato sesto Nella gara di midfield Nel campionato giapponese Giapponico Infatti In questo episodio L'ho recuperato Episodio 11 Chissà quanti saranno L'episodi Spero finirà Più presto Vi ho anche spiegato Il perché Perciò andate a controllare Negli altri video Il perché Voglio che finisca Più presto Perché E poi ho anche altre serie Da portare avanti Già video programmati Perciò li posso Basta caricarli Minch Io sto arrivando primo Cioè è proprio Scontatissimo Spero tanto nelle gare finali Arrivare primo così Senza divertimento Perché io voglio la cosa facile Official timer Allora Opel Vectra Volkswagen Allora ragazzi Questo video È concluso Finalmente Ricordate di Visualizzarlo Per lazza al cazzo Che lo visualizzano Silver È vero che lo visualizzate Tanto lo state guardando Perciò è normale Che vi lo visualizzate Che vi posso dire più Vado a vedere Se c'è qualche altra gara Da fare Sennò Potenzo Quest'auto Andiamo a vedere Se c'è qualche altra gara Allora Questa qua La facciamo Nella puntata prossima Con qualche altra auto Questo 295 Ok Lo fate tutte Con le standard Così Quindi io vi saluto E ciao a tutti ragazzi Ciao ciao ciao